Il Capodanno è scosso anche a Parigi quest'anno. E' starletto che si... C'è sta ficca. C'è sta ficca a Parigi. Oh yes. Da Parigi è tutto. Brasil! Come è? Il Capodanno è l'ultimo dell'anno in Brasile. Bello, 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 bello. Muy bello, muy bello. Sentite, la grande festa a Rio de Janeiro. A me piace, a me piace. Da Rio de Janeiro è tutto. New York, if I can make it there, I'd make it anywhere. It's up to you, New York, New York. Da New York è tutto. Spagesti spazzino. Il comunismo è caduto. E i festeggiamenti ci rendono omaggio a questa nuova nazione. Da San Pietroburgo è tutto. Non vecchio. Quae? Come? Grazie per la visione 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 Grazie per la visione